Benissimo, buongiorno a tutti per questa giornata totalmente straordinaria da sicuro, un 15 aprile. Immaginate che un 15 aprile il diavolo e l'imperatore decidono di incontrarsi. Perciò si può dire il potere nascosto della materia incontro il diavolo, incontro l'imperatore, il diavolo è il maestro della quantità, che incontro l'imperatore, che lui rappresenta il mondo fisico, la materia, di quale non conosciamo niente in realtà. E dove secondo voi si incontrano? Qual è il loro punto di incontro? Si incontrano nel Sole, perché 15 più 4 fa 19, il Sole. Perciò immaginate che quando il diavolo vuole incontrare la materia, hanno appuntamento nel Sole. Questo è magnifico, perché significa che anche ciò che chiamiamo la materia e chiamiamo, diciamo, il mondo della quantità, il potere apparente che gestisce la materia, anche loro dipendono del Sole, della luce, della potenza, dell'energia della luce. E allora, di nuovo, della fiamma di vita eterna da dove nasce la luce. Perciò tutto in realtà il mondo dell'apparenza ci rivela, è come se la materia, c'è la materia apparente, dietro di quale c'è il potere nascosto della quantità, dietro di quale c'è il potere nascosto del Sole, perciò della qualità. E di nuovo in tutto questo ritroviamo tutti i livelli dell'energia, tutti i livelli, tutti i gradini della luce e tutte l'infinità dei livelli della vita, la vita di frequenza più bassa che chiamiamo la morte e dalla morte alla vita eterna abbiamo tutti i livelli possibili, immaginabili e anche quelli che non possiamo immaginare. E perciò sicuramente parleremo in un'altra opportunità di tutto ciò che è al di là dell'immaginabile per l'essere umano, perché è una bella avventura di investigare il non immaginabile, ma oggi l'argomento che avevo deciso di seguire, diciamo di scegliere è la pratica delle qualità. Perché molto spesso la gente sta alla ricerca di cose straordinarie, di metafisica, di fisica quantica, di astrofisica e c'è anche gente che gioca alle carte o che fa ping pong come io, ma diciamo che ci sono anche tutte queste persone che fanno delle ricerche totalmente extra siberiche e costellazionate, tutto ciò che volete, ma spesso si dimenticano una cosa essenziale, fondamentale, che
la prima cosa che ci è richiesto nel mondo fisico, nel mondo di ogni giorno, nella nostra realtà quotidiana, è la pratica delle qualità. Ma com'è possibile? A che cosa le qualità ci interessano? Ma a niente. E le qualità non hanno nessuna importanza e non sappiamo neanche che sono le qualità. Beh sì, ci sono delle qualità. Allora, per esempio, vi posso dire su alcune qualità che sono messe in primo piano dalla Mère, per esempio. La sincerità, l'umiltà, la gratitudine, la perseveranza, l'aspirazione, la recettività, il progresso, il coraggio, la bontà, la generosità, la serenità, la pace. E questo è una piccola parte di una lista su quale infatti potrei fare tutto il nostro incontro solo citando delle qualità. Ma sarebbe un esercizio molto più tosto di ciò che farò, che sarà di contentarmi, di limitarmi a quello che ho già detto, più chiaramente amore, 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 che in realtà è la sintesi di tutte le altre qualità e come lo dicevo, l'unica cosa di quale abbiamo bisogno è l'amore. La malattia è una mancanza di amore. Wow! La tristezza è una mancanza di amore. Wow! Ma non è una mancanza, è un livello basso. Wow! La morte è un livello molto basso dell'amore, dobbiamo dire, ma a un momento, quando abbiamo accumulato la mancanza di amore, è ciò che ci fa perdere le nostre gocce di vita. C'è un flacone, una bottiglia, e c'è un tappo, ma il tappo è chiuso male. E allora ogni giorno un po' di vapore esce del flacone, altri giorni un po' di più, altri giorni non siamo attenti, il flacone cade e là esce un bel po' del contenuto di vita di questo flacone e alla fine rimaniamo sull'energia di riserva. Sapete come quando c'è nella macchina, quando abbiamo dimenticato di mettere la benzina e quando siamo su questa energia di riserva, generalmente le riserve sono così scarse che è là che rischiamo, diciamo, di perdere le ultime gocce, di fare un passaggio verso un altro mondo, che è sempre un mondo di amore e di luce, ma che non è più fisico perché la dimensione fisica di amore a un certo momento finisce per evaporarsi completamente. Allora, tutte le qualità che ho espresso in realtà sono dei prolungamenti dell'amore, ma i difetti, che sarebbe il contrario di questo, l'orgoglio, essere presuntuoso, la chiusura, il controllo degli altri, le preoccupazioni, la guerra, la cattiveria, e tutte queste cose, sono delle frequenze molto basse delle stesse qualità. Perché come vi ricordo, l'orgoglio per esempio non è il contrario dell'umiltà, è una frequenza molto bassa di umiltà e se volete è come se nel flacone dell'umiltà di questa persona si era tutto evaporato il contenuto e nel fondo di questo flacone dove c'è scritto in belle lettere dorate umiltà, sapete che nel vino per esempio alla fine rimane solo una cosa che si butta.
E nel fondo di tutti i flaconi di qualità c'è la cosa che si butta, perciò il difetto che corrisponde a questa qualità. E realmente questo difetto si butta, dobbiamo buttarlo, perciò eliminarlo, trasformarlo e farlo riuscire a recuperare poco a poco il contenuto di questo flacone. E questo si fa attraverso la pratica delle qualità. La qualità, più riusciamo a praticare un alto livello di qualità, più, come posso dire, più eleviamo il nostro livello di amore per le cellule, per gli altri e dunque per noi stessi, perché non esiste nessuna differenza fra gli altri e noi stessi. Ciò che distruggiamo negli altri attraverso la prepotenza, la cattiveria, le accusazioni, la manipolazione, è energia che una persona perde di se stesso. Se volete, il corpo della persona si rigidifica, la dimensione di amore si riduce e a un momento la persona diventa come della pietra. Perciò ci sono delle persone petrificate, le guardate, non riescono neanche più a sorridere, non hanno mai più la capacità di ridere, sono tutto il tempo come la faccia della loro morte. Hanno perso l'energia di vita, non ce l'hanno più e sono nell'odio, nel rancore. E quando sei nell'odio e nel rancore non sei mai contento, è impossibile. E allora, se non sei contento, la tua energia di vita sparisce, perché possiamo misurare la nostra energia di vita attraverso la gioia che ci percorre, che quando siamo invasi dalla gioia è un segnale molto bello, il segnale che siamo vivi e che abbiamo, allora possiamo essere vivi perché abbiamo pulito tutte le nostre zone di ombre, possiamo essere vivi perché pratichiamo le qualità. La pratica delle qualità riguarda il presente e l'eliminazione dei difetti che sono, diciamo, delle energie di bassa frequenza riguarda il passato. E dopo possiamo anche proiettarsi nel futuro per vederci riempiti di queste qualità. E perché così andiamo a incontrare queste qualità nel futuro o permettiamo che queste qualità nel futuro vengano a incontrare il nostro essere nel presente. E così di nuovo giochiamo con le tre dimensioni del tempo: passato, presente, futuro. In ogni modo, e chiaramente più giocare con il passato per eliminare le cariche emozionali negative e con il futuro per proiettarsi nelle cariche emozionali costruttive, aiuta in ogni modo a elevare
la nostra capacità di manifestare sempre di più nel presente le nostre qualità. Allora ho scritto un libro in francese che si chiama Appuntamento con l'immortalità, di quale infatti tutta la prima parte riguarda la pratica delle qualità come un elemento fondamentale per superare, superare i bassi livelli di frequenza della vita, perciò uscire dalla malattia e di questa tendenza a fossilizzarsi, a petrificarsi e propongo molto di lavorare sulle qualità in questo caso. Allora c'è una qualità, perché ho aperto a caso prima alle 6-5 il libro e sono caduto sulla gratitudine e ho letto la definizione che Mer, una maestra indiana, ha dato: fisicamente, materialmente sulla terra e nella gratitudine che si trova la forma della più pura delizia di tutti i movimenti inerenti alla coscienza umana. La gratitudine è sicuramente quella che ci permette il più di superare il nostro ego. E allora in questa seduta vi inviterò a fare un viaggio nel paese della gratitudine. Perché? Perché tutto è in noi. E allora, come posso dire, in noi ci sono i mondi più straordinari e giustamente parlando della gratitudine, penso che veramente dobbiamo ringraziare questa esperienza di confinamento, anche se non è la più divertente di tutte quelle che abbiamo vissuto sicuramente, ma ringraziare, che è una forma di gratitudine, è la chiave per superare tutte le difficoltà interiori. E grazie a questa situazione l'umanità è obbligata assolutamente a stare con se stessa, condividere permanentemente la vita sia da solo che con altre persone con quali siamo confinati. E lo specchio più meraviglioso che possiamo trovare per rispecchiarci ciò che non abbiamo risolto di noi nella profondità del nostro essere. Se siamo da soli, l'esperienza della solitudine, come trasformarla? Perché questo, come posso dire, la solitudine, capite, il sentimento di solitudine è una frequenza bassa dell'unità. Normalmente, quando siamo riusciti a esplorare la ricchezza interiore che c'è in noi, la solitudine non può più esistere. Perché diventa un momento straordinario per esplorare l'infinità di tutte le ricchezze che abbiamo in noi. E stare confinati con altre persone, là
non è più il lavoro alla ricerca della parte di noi che è una con il tutto, perché il tutto, l'uno, si può rivelare a noi solo nella solitudine. L'uno si rispecchia quando siamo uno. Perciò che ogni essere umano ha bisogno di ritrovarsi da soli alcuni momenti. E invece il fatto di essere confinati con altre persone, là è veramente l'esperienza dell'amore. Superare ogni tipo di stanchezza, di rabbia, perché gli altri sono unicamente specchi per farci, per rendere visibile ciò che non abbiamo sistemato dentro. E allora, a un livello, diciamo, di rivelazione di a che punto siamo interiormente sul cammino infinito dell'amore, questa esperienza è assolutamente la migliore che potevamo avere. La malattia non è mai una cosa esteriore, capite? Un virus non può ammazzare assolutamente una persona perché niente di esteriore ci può ammazzare. Soltanto noi all'interno di noi possiamo attirare le forze che ci faranno stare male, molto male, estremamente male. E questo, lo stato del nostro corpo fisico, è unicamente un riflesso, diciamo, dei vuoti interiori che permettono di attirare queste basse frequenze. E perciò anche qua possiamo dire che la risposta migliore che possiamo avere a queste situazioni di difficoltà fisiche è la gratitudine, il ringraziamento, perché grazie a quello siamo rivelati a delle parti di noi che si tratta di quale si tratta di elevare la frequenza. Vedere l'esteriore esclusivamente come uno specchio di dove sono arrivato interiormente adesso della mia vita. Non solo è un aiuto straordinario, ma è assolutamente la chiave dell'ascensione personale verso più alti livelli di consapevolezza, di amore e di vita. E allora, perciò, possiamo adesso cominciare a lavorare su questa gratitudine. Perciò è un esempio, se volete, quando lavoriamo su una qualità e che eleviamo il livello di frequenza del nostro corpo grazie alla pratica di questa qualità, in realtà facciamo salire il livello di tutte le altre qualità, perché ogni qualità non è altro che un aspetto specifico dell'amore. Tutto è amore, solo esiste l'amore.
E perciò l'unica domanda è come posso mettere più amore nella mia vita. E la gratitudine è un esempio meraviglioso di come possiamo mettere più amore nella nostra vita. E se volete, l'esercizio che vi potrei suggerire è ogni giorno, ogni mattino, scegliere una qualità da praticare durante la giornata. Perché così lavorate sulla qualità, date più qualità alla vostra vita. E se date più qualità, elevate il vostro livello di frequenza cellulare, elevate il vostro livello di vita. Allora, vediamo un po' la gratitudine. Perciò, la prima cosa, ti invito a entrare in collegamento chiaramente con le cellule del tuo corpo fisico. E questo sicuramente non è per niente nuovo. Perciò entri in collegamento con le tue cellule e mandi l'amore alle tue cellule. E poi percepire qua l'amore che hai per la persona a chi vuoi più bene nella tua vita. E non importa se il tuo gatto, il tuo dinosauro, l'importante è di trovare il tuo soggetto di amore in questo momento. Può essere un fiore, ma probabilmente sarà una persona. Perché o cerchi il momento della tua vita dove hai avuto più amore per una persona. Perché capisci che questo ricordo di questo momento di amore intensissimo è sempre per te, è il regalo che hai ricevuto di questo momento là. E lo puoi andare a ricercare a ogni momento. Perciò vai a cercare nella tua esperienza passata uno di questi momenti dove hai raggiunto il settimo cielo, come si dice, attraverso questo meraviglioso sentimento che ti ha reso di una leggerezza, come se avessi delle ali. E questo sentimento lo trasferisci verso le tue cellule. È come se le tue cellule, attraverso, si può dire, questo viaggio nella tua memoria di amore, anche loro ricevevano le ali. E adesso puoi sentire, percepire che le tue cellule hanno delle ali, talmente si godono del viaggio nel tuo ricordo di amore.
tutto ciò che hai vissuto serve, tutto ciò che hai vissuto di magnifico. È come la caverna di Ali Baba alla tua disposizione e ti dice: ah, adesso vorrei ritrovare la mia collana di Esmeralda. Ma vai nella tua caverna di Ali Baba, c'è, e si va a manifestare attraverso un sentimento di meravigliamento che hai vissuto nel tuo passato. E adesso vedi, senti, visualizzi a che punto le tue cellule si dedicano permanentemente per te. E la gratitudine, quando percepisci a che punto le tue cellule si dedicano integralmente a te ogni secondo, questo può fare uscire un sentimento di gratitudine verso di loro. E questa gratitudine ti invito a verbalizzarla alle tue cellule. Perché noi umani abbiamo tante difficoltà a esprimere i nostri sentimenti, a dire, a ringraziare, a dire ti amo, a dire in questo momento sento un flusso meraviglioso di, non so, di leggerezza verso di te, di ispirazione, ma ci sarebbe tanto bello di poter dire. E allora comincia ad imparare a dirlo alle tue cellule, a dire quanto le ringrazi, quando sei nella gratitudine. Tratti le tue cellule come lo faresti per i tuoi bambini. E ciò che non riesci a fare con i tuoi bambini, lo fai con le cellule e diventerà più facile con i bambini. E adesso, con le tue cellule, cominci a ringraziare la natura, perciò a esprimere la tua gratitudine verso la natura intorno a te. Perciò apri, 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 dilati, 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 espandi, espandi, espandi e
in questo allargamento della tua coscienza, entri in collegamento con la natura intorno a te, insieme alle tue cellule, e cominci a ringraziare, a esprimere la tua gratitudine verso l'integralità della natura, tutto ciò che incontri in questa apertura, in questa dilatazione. Puoi sempre immaginare un'espansione sferica dell'energia intorno a te, e in questa espansione sferica incontri alberi, fiori, piante, animali, luce, colori, e cominci a ringraziare, a esprimere la tua gratitudine per tanta bellezza, per tanta vita. Immagini che c'è un pittore che è riuscito a produrre quest'opera di arte assolutamente indescrittibile che è la natura intorno a noi. Apri, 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 dilati, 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 dilati. Espandi, espandi, espandi. Sei uno con questa natura, ringraziando la natura che ti dà tutto, essendo in questo sentimento di gratitudine con la natura, stai instaurando un intercambio esponenziale di energia tra la natura, le tue cellule e te stesso. E capisci che anche se sei confinato, puoi andare a realizzare questo intercambio con la natura intorno a te. Perché la natura è sempre qua. E la natura è sempre qua perché in più ce l'hai dentro, perché l'hai già vissuta. Come questo sentimento meraviglioso di amore che sei andato a cercare, puoi andare a cercare i momenti più belli di comunione con la natura della tua vita. E così recuperi la forza di vita di questi momenti straordinari. Possiamo sempre andare a recuperare le nostre memorie più belle del nostro passato per portarle nel presente, nel momento attuale, e usare questo per fare mutare il nostro livello di forza di vita sempre di più verso le cime della coscienza.
Espandi, espandi, espandi. L'amore e la gratitudine è un'espansione. E senti, vedi, visualizzi che le tue cellule hanno queste ali ancora più accese, attive, che queste ali vibrano. Il volo delle tue cellule permette un'elevazione della frequenza vibratoria cellulare del tuo corpo. In questo movimento di espansione di coscienza, adesso ti invito anche di avere questo sentimento di gratitudine verso tutte le persone che sono vicine a te, tutte le persone importanti della tua vita. Anche se sono sparite, anche se non le vedi più. Ringrazi per tutti i momenti meravigliosi che hai vissuto con chiunque. E lo fai con le tue cellule e il battimento di ali delle tue cellule aumenta. E puoi anche ringraziare, avere gratitudine per tutti gli esseri che vai incontrare nel tuo futuro, perché sono già qua. E più sei nell'amore, la gratitudine, questa leggerezza cellulare, più vai incontrare le persone che corrispondano a questa frequenza cellulare, perché sei pronto a vivere delle relazioni di qualità, delle relazioni di qualità sono delle relazioni di più alta frequenza di amore. E perciò con le tue cellule vai a investigare e ringraziare le meravigliose persone che ti aspettano sulla linea infinita del tuo futuro.
e vedi, senti, visualizzi, percepisci che più hai gratitudine verso le situazioni le più belle del tuo passato, più stai creando delle possibilità di gratitudine sempre più magnifiche per le situazioni del futuro. E vedi, attraverso questa visualizzazione di questi incontri meravigliosi del tuo futuro sulla linea infinita del tempo, ti colleghi con delle alte frequenze vibratorie che vanno anche a cambiare il tuo passato, perché invece di lamentarsi sull'infelicità del tuo passato, ti colleghi ai momenti più belli del tuo passato. E c'è un ponte arcobaleno magnifico che sta collegando il futuro che ti aspetta con la visione nuova del tuo passato che hai. Si tratta di cambiare radicalmente la prospettiva che abbiamo della nostra propria vita. Di estrarre la quintessenza di amore di tutta la nostra vita. E perciò ringraziare, ringraziare, ringraziare. Gratitudine, gratitudine, gratitudine. E a questo punto le tue cellule portate da questo sentimento di gratitudine si trasformano ognuna in un uccello, in un magnifico uccello, e questo uccello è una fenice. Ogni cellula è un uccello e l'integralità di tutti questi uccelli va a formare il corpo di una fenice. E vedi, senti, visualizzi, percepisci quanto questa gratitudine ti sta trasformando in una fenice
che questo uccello meraviglioso che sta rinascendo delle sue ceneri a ogni secondo e perciò simbolizza la nostra capacità di rigenerazione e di trasformazione di tutte le forze di morte in vita eterna. Apri, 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 espandi, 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 dilati, dilati, dilati. E adesso osservi il volo di questa fenice che sei. Dove ti porta? Proiettati sul filo, il sentiero infinito del futuro. E vedi, senti, percepisci, visualizzi che questa fenice che sei ti porta nel mondo dell'immortalità. Con tutta questa straordinaria simbolica di poter rinascere delle sue ceneri, questo potere che hai e che vai a cercare nel tuo futuro, in quale ogni cellula uccello del tuo corpo di fenice sta permanentemente rinascendo delle sue ceneri perciò trasformando ogni oscurità possibile in luce infinita, luce infinita proveniente della fiamma di vita eterna che ti inonda completamente. Come fenice, hai integrato il segreto di poter alimentarti permanentemente di questa fiamma di vita eterna. E adesso ti invito a tornare indietro su questa linea infinita del futuro e riportare questa energia della fenice, questa fiamma di vita eterna
verso il tuo corpo fisico. Osservando così, dove il cammino della gratitudine, la pratica della gratitudine, la pratica delle qualità ti può portare. Bene, espiri profondamente. E spero che ti sia piaciuto un po' questa uscita del confinamento e questo viaggio al di là di tutte le limitazioni possibili. Voilà, e così quando sei troppo ah, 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 oh, oh, voilà. Buonasera, oh.